Bene, siamo ritrovati, sia lodato Gesù Cristo, e anche con l'aiuto della Vergine Maria andiamo avanti nella nostra presentazione del libro di cui abbiamo già parlato, e siamo arrivati al capitolo quinto. L'altra volta eravamo arrivati al fatto che purtroppo il mondo cattolico è rimasto deluso del fatto che il Papa Bergoglio purtroppo a Lourdes e a Fatima non ha parlato né di inferno, né di purgatorio, né di paradiso, né di peccato, né niente. Lui parla solo di ponti, di immigrazione, eccetera, eccetera. Sembra che, anzi, certo, che il prossimo giugno ci sarà un incontro ecumenico ad Astana. Caso strano, se si fa l'anagramma di questa città, eh, ne viene fuori Satana. Astana, Astana, fate l'anagramma e viene fuori Satana. Ne parleremo ampiamente la prossima volta, perché se non andiamo avanti in ordine, per capire, almeno per comprendere cosa sta facendo Bergoglio e chi è il personaggio Bergoglio, anche se il Signore ce lo ha dato, è perché noi ce lo meritiamo, cioè non c'è tanto da correre. Allora, a riguardo della Santa Vergine Maria, lui si era espresso in determinate maniere. Allora, apparendo a Lourdes l'11 febbraio 1858, la Madonna viene a confermare ciò che la Chiesa, con Papa Pio IX, aveva proclamato l'8 dicembre del 1854, cioè il dogma dell'Immacolata Concezione. Quando un Papa si esprime in una certa maniera nei riguardi della Madonna, ci fa pensare al fatto che non c'è una vera devozione da parte sua e che il suo pensiero predominante è quello dei protestanti, che della Vergine Maria non ne vogliono proprio sapere, perché è evidente che la Madonna dona fastidio. Durante un colloquio avuto il 25 novembre del 2016 per discutere dei temi mariani della gioventù, nel 2019, e reso pubblico dall'Osservatore Romano il 10 febbraio 2017, ha nuovamente ribadito che la vera Vergine Maria non è un capo di ufficio postale che ogni giorno manda una lettera diversa dicendo: figli miei, fate questo, e poi il giorno dopo fate quest'altro. No, questo no. Questa moda della Madonna Superstar, dice Bergoglio, come una protagonista che mette se stessa al centro, non è cattolica. Di queste uscite Bergoglio ne ha fatte tante, no? E le apparizioni, soprattutto di Fatima, sembrano non interessare nemmeno. Quindi non parliamo poi di Medjugorje e di altri posti, no? Perché in particolar modo quando la Madonna nella terza apparizione a Fatima ha fatto vedere l'inferno ai tre pastorelli, cioè lui non ha minimamente accennato all'evento, e quindi siamo andati avanti così. Eppure la Vergine Maria ha precisato, quando recitiamo il rosario, di dire, dopo quel 13 di luglio del 1917, ha chiesto ai tre pastorelli di sacrificarsi per i peccatori e di dire molte volte: «O mio Gesù, è per vostro amore, per la conversione dei peccatori e in riparazione dei peccati che si commettono contro il cuore immacolato di Maria». Apre le mani e fa vedere l'inferno dove, poi dice la Madonna, avete visto l'inferno dove vanno a finire le anime dei peccatori, cioè di coloro i quali non vogliono sentirsi. Ma Gesù in Matteo capitolo 26, 24, 25 dice: il figlio dell'uomo se ne va, come è scritto di lui, ma guai a colui del quale il figlio dell'uomo viene tradito. Sarebbe meglio per quell'uomo se non fosse mai nato. E qui il discorso è evidente che si riferisce a Giuda, no? E Giuda, il traditore, gli dice: Rabbì, sono forse io? Tu lo hai detto, dice Gesù. In molte occasioni purtroppo io mi trovo a parlare con delle persone che
praticano, c'è l'incontro in chiesa e quindi vanno a messa la domenica, forse anche qualche volta durante l'arco della settimana. Ma ci sono due argomenti dai quali si discostano e non ne vogliono proprio sapere, perché adducono che nei Vangeli non è scritto nulla di tutto ciò, ossia, è per quanto riguarda la comunione sulla mano, è della dannazione di Giuda Iscariota. Per loro l'inferno è vuoto e Giuda Iscariota si è salvato. E poi perché i sacerdoti con cui parlano dell'argomento primo e secondo, quindi due argomenti, dicono per il primo che la Chiesa autorizza a ricevere Gesù Eucaristico sulle mani e sul secondo che la misericordia di Dio è più grande della giustizia. E per ultimo lo ha detto anche il Papa, quindi se lo dice il Papa è tutto a posto e quindi possiamo andare avanti. Ma molto probabilmente anche questi sacerdoti non si ricordano che Gesù ha fatto fare un atto, anzi 3 atti di amore a Pietro, quando gli dice Pietro mi ami tu per 3 volte, glielo chiede pasci le mie pecore, pasci le mie pecorelle, eccetera, eccetera. Il 16 di giugno del 2016, no scusate, terminavo l'argomento di Giuda un attimo, nel senso che a Giuda purtroppo non ha potuto far fare nessun atto d'amore, però attraverso le rivelazioni private, soprattutto della Valtorta, dice Gesù che avrebbe perdonato anche a Giuda solo nel momento in cui Giuda gli avesse chiesto perdono come ha fatto Pietro. E quindi Giuda cosa ha fatto? Invece di chiedere perdono si è andato a impiccare. Pertanto la frase che scrive l'Evangelista Matteo dice il figlio dell'uomo se ne va come è scritto di lui, ma guai a colui dal quale il figlio dell'uomo viene tradito. E che ha tradito Giuda? San Pietro lo ha rinnegato, Giuda lo ha tradito. Ecco. Il 16 giugno del 2016, in occasione dell'apertura del convegno ecclesiale della diocesi di Roma, che oltre a dire che Gesù fa un po' lo scemo, frase blasfema che non avremmo mai voluto sentire, Bergoglio si è espresso in questi termini e dice: mi è venuta tra le mani, voi lo conoscete sicuramente, l'immagine di quel capitello della Basilica di Santa Maria Maddalena a Vézelay, nel sud della Francia, dove incomincia il cammino di Santiago di Compostela. Da una parte c'è Giuda, impiccato con la lingua di fuori, e dall'altra parte del capitello c'è Gesù buon pastore che lo porta sulle spalle, lo porta con sé. È un mistero questo. Ma questi medievali che insegnavano la catechesi con le figure avevano capito il mistero di Giuda. E Don Primo Mazzolari ha un bel discorso, un giovedì santo su questo, un bel discorso proprio. Don Primo Mazzolari è un prete non di questa diocesi ma dell'Italia, un prete dell'Italia che ha capito bene questa complessità della logica del Vangelo. Andiamo bene, direbbe Soralella, e quello che si è sporcato di più le mani è Gesù. Gesù si è sporcato di più, non era un pulito, ma andava dalla gente, tra la gente, prendeva la gente come era, non come doveva essere. Cioè, sentite che giri di parole pur di far entrare l'asino dalla parte di come vuole lui. Intanto va segnalato che Vézelay si trova a nord e non a sud della Francia. Poi quel personaggio che porta sulle spalle Giuda Iscariota non è certamente Gesù. Primo, perché non ha la barba. Secondo, perché nel secolo XII non vi sono raffigurazioni del buon pastore. Inoltre il personaggio veste una tunichetta ed è scalzo, e che discorda fortemente con l'iconografia canonica. Ma c'è anche da dire che la direzione in cui si muove rispetto all'altare è di spalle, ossia egli si allontana e diventa palese il fatto che stia portando Giuda fuori dalla chiesa, verso occidente, quindi incontro alla tenebre. Ma il discorso fatto da Bergoglio sembra buttato lì, e invece non è così, perché il venerdì santo del 2014 padre Raniero canta la messa, predicatore della Casa Pontificia, citando Don Primo Mazzolari,
ha parlato della presunta conversione di Giuda Iscariota, ispirandosi a questo sacerdote. Vale veramente la pena di riportare l'omelia nelle sue parti essenziali per capire meglio dove vogliono portare il popolo di Dio, ed ecco che cosa ha detto, canta la messa. Non so, penso che l'abbiano fatto cardinale. Pensate un po' a che punto arrivano le persone. È rimasta famosa l'omelia che tenne un giovedì santo Don Primo Mazzolari su nostro fratello Giuda. Una roba da matti. Lasciate, diceva ai pochi parrocchiani che aveva davanti, che io pensi per un momento al Giuda che ho dentro di me, al Giuda che forse anche voi avete dentro. Giuda aveva un attenuante, ma noi non abbiamo. Egli non sapeva chi era Gesù, ma porca miseria, scusate, mi è scappata. Cioè, è stato 3 anni con Gesù e non sapeva chi era Gesù, gli ha visto fare i miracoli, la moltiplicazione dei pani e dei pesci, ha visto risuscitare i morti, ha visto guarire i lebbrosi, ha visto di tutto e di più, e non conosceva Gesù. Sapeva chi era sua madre, sapeva di dove veniva. Vabbè, egli non sapeva chi era Gesù, e questo giustifica il fatto che neanche Bergoglio sa chi è Gesù. Lo riteneva solo un uomo giusto, non sapeva che era il figlio di Dio. Noi invece lo sappiamo. Un discorso così da parte di padre Raniero, per la fama che lo circondava, per le sue prediche, non me lo sarei mai aspettato, e poi citare Don Mazzolari invece che i Vangeli è stato un vero e proprio scivolone che ha permesso a Bergoglio di lanciare il sassolino nello stagno delle eresie, cioè quel tentativo anche maldestro, a mio modestissimo avviso, di riabilitare Giuda Iscariota, facendo finta di dimenticare ciò che Gesù disse di lui. Allora, cioè, da una parte c'è quel cardinale, arcivescovo, vescovo, quello che è, Galantino, che dice che Sodoma si è salvata, Gomorra si è salvata per le preghiere di Abramo, mentre invece noi sappiamo dal Vecchio Testamento, si legge a caratteri cubitali, che Dio dice ad Abramo: se trovo 10 giusti, non abbatterò, non farò crollare le mura di quella città e la salverò. Ma evidentemente non è stato così, perché Lot ha l'incarico o le disposizioni da parte degli angeli di uscire fuori dalla città perché deve essere distrutta e di non girarsi quando incomincia a sentire i botti e i boati del fuoco che scende dal cielo. Cioè, allora, che la Bibbia si inventa le storielle, e quindi non ne vale neanche la pena né di leggerla né di niente. Cioè, allora tanto vale andiamo a vedere Guerre Stellari, così siamo già più contenti, abbiamo speso 7 euro di biglietto per il cinema, no? Ci siamo divertiti per un paio d'ore, abbiamo visto delle cose spettacolari e siamo a posto così. Ma stiamo scherzando? Cioè, mettere in cale la Bibbia nella sua interezza non è possibile. Allora, cioè, se Gesù dice sarebbe stato meglio perché l'uomo non fosse mai nato, sapete che cosa vuol dire? Vuol dire che quell'uomo purtroppo, a differenza di Pietro che ha chiesto perdono, quell'uomo si è dannato, ha dannato la sua anima per l'eternità. Ecco. Forse padre Raniero, come pure Bergoglio, dimenticano che Giuda Iscariota è stato con gli apostoli accanto a Gesù per tutto il tempo della predicazione. E dove andava Gesù? Andava con lui, con gli altri. Anche lui è stato inviato a predicare e a compiere miracoli. Quei miracoli, quelle liberazioni dai demoni, quelle guarigioni miracolose che Gesù operava ad ogni angolo di paese dove si trovava e dove trovava fede. Se padre Raniero avesse letto le pagine di Maria Valtorta, cosa che secondo me ha fatto, ma purtroppo l'essere umano è così, oggi dice una cosa e domani per convenienza se la rimangia oppure fa finta di non averla detta. A riguardo di Giuda Iscariota, comparandole con quelle parole dette nei Vangeli, forse si sarebbe fatto più convinto che Giuda Iscariota non si è salvato e che Don Primo Mazzolari ha seminato fuori dal terreno fertile. Perché? Perché non ha avuto l'umiltà di chiedere perdono a Dio, è stato preso dalla disperazione
come dice la Madonna ad Anguera, cioè lui voleva le cose, ecco, voleva diventare ministro degli esteri come Di Maio. Ecco. Del regno terreno di Gesù, ma non aveva capito effettivamente il discorso che Gesù ha fatto. Quindi lo stesso discorso di Matteo viene confermato anche dall'Apostolo Giovanni, che racconta. Dette queste cose, Gesù si commosse profondamente e dichiarò: in verità vi dico, uno di voi mi tradirà. I discepoli si guardarono gli uni agli altri, non sapendo di chi parlasse. Ora uno dei discepoli, quello che Gesù amava, cioè Giovanni, si trovava a tavola al fianco di Gesù. Simon Pietro gli fece un cenno e gli disse: di chi è colui a cui si riferisce? Ed egli, reclinandosi così sul petto di Gesù, gli disse: Signore, chi è? Rispose allora Gesù: è colui per il quale intingerò un boccone e glielo darò. E intinto il boccone lo prese e lo diede a Giuda Iscariota, figlio di Simone. E allora, dopo quel boccone, Satana, non l'idea di Satana, entrò in lui. Gesù quindi gli disse: quello che devi fare, fallo al più presto. Nessuno dei commensali capì perché gli aveva detto questo. Alcuni infatti pensavano che tenendo giù dalla cassa, quindi la borsa, Gesù gli avesse detto: compra quello che ci occorre per la festa, oppure che dovesse dare qualche cosa ai poveri. Preso il boccone, egli subito uscì ed era notte. Questo lo potete trovare e leggere tranquillamente in Giovanni capitolo 13, 21, 30 della CEI, perché adesso cambiano le parole, a mo', ti devo convincere a fare e a pensare quello che dico io, non è così. Ecco, credo che sia evidente una forzatura da parte di Don Primo Mazzolari, il padre canta la messa, ma anche di Bergoglio, per il quale non si evidenzia nessuna continuità con i precedenti papi e nessuna continuità con la tradizione della Chiesa, ma Bergoglio insiste sulla sua tesi, e cioè che Dio vuole salvare tutti, la salvezza è per tutti, anche per Pilato che ha processato Gesù e per Giuda che lo ha tradito. C'è però una piccola differenza tra Giuda Iscariota e Pietro. Pietro ha rinnegato Gesù, ma pentito ha chiesto perdono. Giuda Iscariota ha tradito Gesù, si è pentito, ha restituito le monete, ma non ha chiesto perdono. Ecco perché si è dannato ed è diventato lo sgabello ai piedi di Lucifero. Non si capisce poi il perché voglia affidare a Scalfari Bergoglio, direttore della Repubblica, le sue esternazioni che non fanno altro che allargare a macchia d'olio le incertezze della dottrina, aumentando confusione che ormai regna sovrana tra i fedeli. Alla fine del marzo 2018 esce un articolo su Repubblica dove si dice che il suo direttore Scalfari ha domandato a Bergoglio che fine fanno le anime che muoiono nel peccato, e la risposta è stata questa: non vengono punite. Le anime che non si pentono e non possono quindi essere perdonate scompaiono. Non esiste un inferno, esiste la scomparsa delle anime peccatrici. Allora qui evidentemente dà della bugiarda alla Madonna, perché se la Madonna, dopo aver parlato con i tre pastorelli, dicendo loro che dovevano fare penitenza e sacrificio e pregare per la conversione dei peccatori, gli fa vedere l'inferno dove vanno a finire le anime dei peccatori. Quindi lui, dicendo che non esiste un inferno, quindi esiste solo la scomparsa delle anime peccatrici, che cosa dice? La Madonna è bugiarda, cioè per terrorizzarci, cosa che sta facendo lui con i vaccini e con i ponti, ci dice semplicemente che non esiste un inferno, mentre invece l'inferno c'è, anche perché dice dà del bugiardo sapete, anche a tutte quelle persone mistiche, santi e beati che l'inferno lo hanno visto e lo hanno vissuto pur stando su questa terra. Per ultimo, provate a immaginare, per esempio, Santa Faustina Kowalska, oppure Suor Josefa Menendez, che per la conversione dei peccatori ha subito l'inferno mentre era sulla terra. E di Padre Pio allora cosa dobbiamo dire? Oh mamma mia, ma chi era? Secondo me era il superiore che si travestiva
da demone e lo andava a menare e lo picchiava lì quando lui si trovava nella sua cella a pregare. Ma stiamo scherzando? Cioè, capite? Allora, eh, purtroppo, cioè, i cardinali dovrebbero prendere nota di queste cose qui. Non è possibile. Però, come dice Gesù, che ve ne ho già anche parlato e letto, magari dopo ve lo rileggo, così lo impariamo bene a modo come è il discorso. Vedete, noi abbiamo un governo inetto, noi diciamo così, ma sono furbi, non sono inetti, eh? Sono luciferini e bisogna stare attenti, molto attenti, perché noi diciamo che cosa? Hanno cambiato il macchinista, ma il treno è lo stesso. E quello che deve fare quel treno, lo hanno consegnato al macchinista nuovo, che poi tra 3 mesi, 6 mesi, un anno, eccetera, nella volontà di Dio, noi abbiamo il governo che ci meritiamo, come abbiamo il Papa che ci meritiamo, perché tutto ciò che ci viene detto in chiesa dai sacerdoti che cantano, noi abbiamo, guardate, i preti ballerini, i frati cantanti, le suore ballerine, le suore cantanti, i parroci canterini. Cioè, ormai è diventato un Sanremo continuo, cioè, non è qui il problema. E abbiamo perso la dignità e il decoro di cristiani fedeli a che cosa? All'adorazione eucaristica, all'adorazione all'offertorio, all'adorazione di Gesù Cristo che rinnova ogni giorno in tutte le messe del mondo il suo sacrificio, anche se incruento, cioè senza versamento di sangue. E quando questo sacrificio verrà abolito, perché verrà abolito, perché le profezie parlano chiaro, cosa faremo dopo? Da chi andremo? Dal parroco a dirci che cosa? Donaci Gesù, ma Gesù non si farà presente nell'Eucaristia. Capite dov'è il problema? Se queste sono le sue parole, credo che la smentita arrivata da padre Lombardi sia molto flebile, per un semplice motivo, e cioè togliere a questo giornalista ogni appiglio e scrivere quello che gli pare, e non credo che sia così, anche perché Bergoglio ha continuato imperterrito. Ad ogni buon conto, e solo dopo aver sollevato il problema, dopo un giorno, è arrivato un comunicato della sala stampa vaticana che dice, arrampichiamoci sugli specchi, il Santo Padre Francesco ha ricevuto recentemente il fondatore del quotidiano La Repubblica in un incontro privato in occasione della Pasqua, senza però rilasciargli alcuna intervista, cioè si sono incontrati, si sono guardati negli occhi e da lì è saltata fuori l'idea che il nuovo segno della pace è guardiamoci negli occhi, ammicchiamoci così, facciamo un bel sorriso e ci siamo dati il segno della pace. Ma che vergogna, ma che vergogna! Quando riferito dall'autore dell'articolo odierno è frutto della sua ricostruzione, cioè non assumersi nemmeno la responsabilità di quello che si dice, cioè si sono incontrati ma non c'è stata rilasciata nessuna intervista. Cosa c'è andato a fare? A prendersi il caffettino. Quindi nessun virgolettato nel suscitato articolo deve essere considerato quindi come una fedele trascrizione delle parole del Santo Padre. Ma queste parole sono state smentite dallo stesso Bergoglio, perché in altre occasioni Scalfari aveva pubblicato dichiarazioni contrarie alla reale presenza di un inferno che non sono mai state smentite, forse perché erano passate senza che nessuno ne cogliesse il senso della sostanza, della non reale ed effettiva presenza dell'inferno, e che sono parole in antitesi che si scontrano con i Vangeli, dove Gesù ci parla del fuoco inestinguibile e di Geenna, dove c'è pianto e stridor di denti, e i riferimenti all'inferno sono riferimenti marcati a caratteri cubitali quando dice «Via lontano da me, maledetti, nel fuoco eterno». Oppure quando parla della mietitura, dove dice «I suoi angeli raccoglieranno gli operatori di iniquità e li getteranno nella fornace ardente». Altro che non esiste l'inferno, esiste solo la scomparsa delle anime. Stiamo scherzando? Cioè,
non è possibile, cioè, capite? Allora, un'altra questione è poi... Pertanto, scrive Don Giovanni Stefano Di Maria, Bergoglio ha operato un duplice intervento sovversivo sul sacramento della confessione. Esatto. I bravi sacerdoti dicono proprio così, che è nello scavare nell'anima, perché ha chiesto e ha ottenuto, in quanto Papa, la presenza di due grandi santi nel secolo appena trascorso, per il Giubileo della Misericordia, San Leopoldo Mandice e San Pio da Pietralcina. Ma così facendo avrebbe dovuto praticamente confermare la grandezza del sacramento della confessione, capite? Cioè abbiamo cambiato argomento, scusate ma ero andato un po' troppo avanti. Quindi questi due santi in confessionale ci passavano le giornate intere a confessare e ad assolvere i penitenti che qualche volta li mandavano via. E questa era sì vera misericordia, perché quei penitenti ritornavano veramente pentiti o da Padre Pio o da Padre Leopoldo per riconciliarsi con tutto il cuore con Dio, magari dopo una notte di lotte e di pianti. I bravi sacerdoti dicono proprio che è nello scavare nell'anima del penitente che si riesce a capire lo stato di salute di quell'anima, ed è proprio nella confessione che salta fuori quell'umiltà che ci permette di aprire il nostro cuore al confessore, che come un buon medico e che opera in persona Cristi, riesce a trovare la medicina giusta dopo che gli abbiamo detto, anzi confessato, i sintomi delle nostre malattie. Pertanto, scrive Don Giovanni Stefano Di Maria, Bergoglio ha operato un duplice intervento sovversivo sul sacramento della confessione, cioè ha inflazionato il sentimento della vergogna, attribuendogli praticamente un valore primario rispetto agli altri elementi, che il catechismo classifica come necessari per fare bene la confessione. Quindi, primo, esame di coscienza; secondo, pentimento dei propri peccati; terzo, proposito di non più commetterli; quarto, accusa dei peccati al confessore; quinto, praticare la penitenza sacramentale imposta dal confessore stesso. Ha mostrato tanta compassione dei poveri fedeli vergognosi che non riescono a confessare i propri peccati e quindi non li accusano, da incitare i poveri confessori a capirli e ad assolverli comunque, quando dice: se qualcuno viene da te e sente che deve togliersi qualcosa, o quando una persona comincia e vedo che quel buttar fuori qualcosa, cioè quindi se lo dice bene, se non lo dice benissimo, cioè capite dov'è il problema? Il problema è proprio questo. Il catechismo della Chiesa Cattolica al riguardo della confessione, vi chiedo scusa, a riguardo della confessione, al numero 1456, recita: la confessione al sacerdote costituisce una parte essenziale del sacramento della penitenza. Quindi è una parte essenziale del sacramento della penitenza, quindi della confessione. È necessario che i penitenti enumerino nella confessione tutti i peccati mortali di cui hanno consapevolezza dopo un diligente esame di coscienza, anche se si tratta dei peccati più nascosti e commessi soltanto contro i due ultimi comandamenti del Decalogo, perché spesso feriscono più gravemente l'anima e si rilevano più pericolosi di quelli chiaramente commessi. I cristiani che si sforzano di confessare tutti i peccati che vengono loro in mente, senza dubbio, li mettono tutti davanti alla divina misericordia, perché li perdoni. Quelli invece che fanno diversamente, tacciono consapevolmente qualche peccato, è come se non sottoponessero nulla alla divina bontà, perché sia perdonato per mezzo del sacerdote. Se infatti l'ammalato si vergognasse di mostrare al medico la ferita, il medico non può curare quello che non conosce. Quindi un sacramento declassato a favore di chi o di che cosa non si capisce. Ma mi auguro che Papa Bergoglio sappia capire che in questo modo sta facendo il gioco del nemico di sempre, ossia del demonio, nemico di Dio e nemico dell'uomo. Questa pagina particolare che vi ho letto
è tratta da un intervento di un sacerdote, Don Giovanni Stefano di Maria, quindi io non mi sono inventato niente, ma questo non perché non voglio assumermi la responsabilità di quello che dico, è perché effettivamente questo è il pensiero un po' delle persone che stanno attente, quindi che non hanno niente contro Bergoglio, perché come vi ho sempre detto anche le altre volte, sì, come vi ho sempre detto, noi eh, siamo in comunione con il Papa, ma non con la sua dottrina. Ecco, siamo arrivati qui, quindi ci fermiamo, vi leggo semplicemente un pezzettino di quel messaggio che vi avevo letto l'altra volta per farvi capire com'è il discorso. Gesù si trova in confessione, ecco quindi l'allaccio. Gesù si trova in confessione ed è la visione che vede quest'anima bambina. Ma arrivato a un certo punto arriva anche Bergoglio, che si inginocchia con un ginocchio solo, cioè quindi fa una piccola flessione. E Gesù non diceva nulla, non gli chiedeva nulla, e il Papa nemmeno, non diceva una parola. Dopo un po' di tempo Gesù ha detto: le mie pecore sono disperse, le ho viste vagare senza pastore. Riconducile al mio ovile. E il Papa ha risposto: non posso. E Gesù di nuovo: riconducile. E il Papa: non posso. Per la terza volta ha detto, dopo un sospiro: riconducile. E il Papa si è alzato in piedi, sembrava stanco, andandosene ha risposto: non posso. Allora Gesù, mortificato e triste, ha detto queste parole: oggi tolgo dalle tue mani le chiavi del mio regno, tolgo dalle tue mani quel che avevi, d'ora in poi non lo avrai più. Sarà dato ad un pastore degno secondo il mio cuore, mia madre lo guiderà. Egli sarà umile e povero, ma grande nella fede, pascerà le mie pecore con lo scettro dell'amore, ma non ora. Ora è il tempo del mercenario, del lupo, ed io lascerò profanare la mia casa, perché su di essa hanno costruito le loro sporche ricchezze, hanno le mani insozzate di sangue innocente, nello stesso modo periranno. Lascerò che succhino del seno della prostituta, ma poi abbatterò la perfida Babilonia, che ha dissacrato la mia casa, e la ricostruirò sulla fede e la pace, sulla verità e la povertà, e sarà luce fino al tempo fissato. Bene, parleremo di Astana la prossima volta, ne accenneremo un po' dei punti principali e con questo ci lasciamo e vi auguro un buon proseguimento di giornata. Grazie per l'attenzione, siano lodati Gesù e Maria.